Nel campionato di Serie D Girone I, l'Agragas sta osservando 2 settimane di stop. La prima per dare spazio al torneo di Viareggio, la seconda per riposo forzato. Si riprenderà il 25 febbraio all'Esseneto contro il Real Casalnuovo. La squadra si sta allenando regolarmente e lo ha fatto sino allo scorso venerdì. Martedì invece riprenderà sino a sabato, mentre giovedì, quando probabilmente si dovrà giocare un amichevole contro un avversario ancora da decidere. Ma ci potrebbe essere una novità, infatti in settimana dovrebbe arrivare un altro giovane interessante, un trequartista di grande prospettiva, classe 2004, che andrà ad arricchire la rosa del tecnico Marco Coppa. Dopo 10 risultati utili consecutivi, la Pro Favara, nell'anticipo del sabato, perde di misura al Matranga contro il locale Castellammare di Misura. Una sconfitta amara da digerire e che ristabilisce le distanze dalla Nissa di ben 6 punti, in quanto quest'ultima ha vinto di misura con il Mazzara 46 grazie al gol dell'ex biancazzurro dall'Oro ad un paio di minuti dalla fine. Il campionato d'eccellenza dunque sta prendendo una nuova piega, anche se la Pro Favara mantiene un vantaggio di 14 punti sull'attuale terza forza del torneo, vale a dire lo stesso Castellammare, e ciò significa che potrebbe saltare la prima fase dei play-off. Ma vediamo quali sono stati i risultati della giornata. Don Carlo Misilmeri e Accademia Trapani 0-1, Folgore batte Casteldaccia 2-0, Fulgatore batte Sciacca 2-1, a Mazzara passa l'Aspra per 1-0, ha vinto la Nissa con le Mazzara 46 1-0, poi il super giovane Castelbuono Marineo 4-1, l'Atletic Palermo Geraci 0-0, Castellammare Pro Favara, ricordiamo ancora una volta 1-0, questi due ultimi incontri sono stati anticipati a sabato. Scendiamo di categoria, giornata negativa per tutte le compagini agrigentine del girone A di promozione. Perde in modo pesante con una cinquina di reti il Gemini nello scontro diretto contro il Città di San Vito Lo Capo. Stessa sorte l'Empedoclina che incassa invece un gol in meno, vuol dire un poker con la Giardinellese. Stessa sorte per il malcapitato Casteltermini che a Marsala incassa 4 reti. Rinviata per maltempo la gara Camarate San Giorgio Piana. La classifica generale peggiora per tutte quante, con l'Empedoclina che si ritrova in zona play-out, mentre il Gemini rischia di uscire fuori dai play-out. Off. Ed ecco i risultati della giornata: Parmonvalle Iccarenze 4-0, Cuspalermo Bagheria 1-1. Queste due gare sono state giocate di sabato. Ad Alcamo è passato il Partinico Audace 2-1, Città di San Vito Lo Capo Gemini 5-1, Giardinellese Empedoclina 4-1, Camara di San Giorgio Piana rinviata, Marsala batte Casteltermini 4-0.